Buongiorno a tutti, Buenos días a todos. riprendiamo il nostro Retomamos programma nuestro di programa formazione de continua, capacitación continua, di formazione nel de settore alimentare a capacitación en el sector 360 alimentario gradi. a Oggi 360 parliamo grados. di un Hoy hablamos de argomento un tema tecnico, ma técnico, pero fondamentale per tutti i fundamental para passaggi della todos los chimica pasajes de la alimentare. química E quindi abbiamo alimentaria. Y invitato il hemos professor invitado Alberto al profesor Fiore, Alberto che Fiore, attualmente que è professore actualmente es in profesor Scozia, en anche se è Escocia, si italiano, bien es ed è italiano, professore di y es chimica e profesor de tecnologia química y alimentare, che ci tecnología en darà alimentos, que nos va appunto a di questa hablar de reazione, la esta reazione di reacción, Maillard, la reacción de che Maillard, coinvolge que praticamente tutti i compromete y prodotti comprende a perché todos los tutti i productos, porque prodotti todos los o li scaldiamo o productos li o los sottoponiamo calentamos y a dei sometemos a cambiamenti che cambios influenzano que queste influyen reazioni, che estas sono molto reacciones, que son complesse muy e complejas ovviamente y sono diverse obviamente son in distintas dipendenza y della matrice su cui dependiendo de la operano. matriz E en la quindi cual lascio la operan. parola Le cedo al la professor palabra al Alberto profesor Fiore. Alberto Fiore. Grazie mille Gracias, muchas innanzitutto gracias. per Gracias l'introduzione por la introducción. e spero che riusciate a vedere il mio schermo. Espero que logren ver E, la pantalla. all'inizio, ok, Al quindi posso comienzo, cominciare. bueno, Quindi ya puedo incomincio comenzar a dare qualche y a dar informazione algunas su me informaciones stesso. sobre mí mismo. Quindi praticamente parlerò Prácticamente della voy reazione a Maillard hablar de la che ha reacción appena de Maillard, accennato como mencionó al professor el Franco, profesor e mi Franco, soffermerò y me principalmente voy a detener su due principalmente composti specifici, sobre due dos classi compuestos composti, uno específicos. l'acrilamide e Uno l'altro es i carbonili. los E vedremo carbonilos insieme y il vamos a ver nostro approccio che juntos abbiamo avuto nel nuestro corso degli enfoque anni que hemos tenido a sulle lo largo strategie del di año mitigazione sobre per la las formazione di estrategias de questi mitigación composti, para la e alla formación de estos fine compuestos. faremo Y al confluire final vamos a queste hacer strategie confluir estas in un estrategias altro sobre caso studio che otro caso abbiamo lavorato estudio que hemos nel corso del trabajado sobre corso. los cigarrillos electrónicos. Io mi sono laureato Yo me all'Università di recibí en la Napoli Universidad de ho fatto diversi Nápoles, postdoc in hice Italia e nel distintos estudios en 2014 Italia y a mi finales de sono trasferito 2014 presso me Alfred fui a University Escocia en la Aberdeen, dove sono Universidad diventato de recentemente nel Aberdeen 2020 y ya en bibliotecario. 2020 Quindi soy profesor titular en esta sono universidad. quasi Son 11 anni, casi quindi sono in 11 questo paese años abbastanza que me encuentro en fresco, un si sta país abbastanza bastante bene. fresco, pero me encuentro Comunque, bien. De todas cominciamo a parlare maneras, un po' vamos a comenzar a hablar come de avete la accennato reacción, como mencionó en la nell'introduzione introducción Franco, el quando profesor abbiamo Antoniazzi. dei processi Cuando alimentari, tenemos procesos questi alimentarios, comportano generalmente dei esto comporta cambiamenti chimici, cambios delle molecole químicas chimiche moléculas all'interno químicas delle nostre dentro sostanze de nuestras alimentari, sustancias e questi alimenticias y esto inevitabilmente inevitablemente generano cambian y generan aroma, aroma, sapori differenti, sabores però distintos, questi possono pero anche estos generare pueden delle generar sostanze che sono sustancias indesiderate, que no e queste deseadas, sostanze y non estas desiderate vengono sustancias no chiamate deseadas se llaman, in quello che in inglese si en chiama lo que en processing inglés se contaminants, ovvero llaman contaminanti di processo. Solitamente elementos sono state contaminantes del identificate proceso. moltissime Fueron queste identificadas sostanze. muchas de estas Parecchie di queste sustancias, sostanze varias de ci estas sono sustancias delle conseguenze sulla existen salute, consecuencias sobre la salud, quindi entonces requieren mucho generalmente cuidado. quando le Generalmente, caloriamo con cuando elettricamente, calentamos le cuociamo, o cuciamo, que freímos arrostiamo o facciamo su barbecue o cose ponemos similari, a nel nostro asar mestiere ci stiamo en avvicinando nuestro oficio, alla nos estamos primavera, acercando a all'estate, la e spesso primavera y al avete verano. lasciato quindi Y delle sé matite que attraverso il ustedes barbecue que han tenido in distintos questi scorsi. Quindi asados en los quando meses abbiamo pasados, entonces cuando tenemos queste trasformazioni estas a livello di transformaciones, ricottura, suministriamo estos dei prodotti sistemas che de poi sono cocción, ammissibili suministramos oltre alla productos que son reazione llamados Maillard. productos de Questi la reacción de appunto Maillard. composti diciamo di Son amadori, carbonili, compuestos que amiidi generadores de e composti della carbonilos redazione y avanzata. Diciamo che
Sì, scusi. Allora praticamente, Prácticamente vengono entonces prodotti se producen i composti della reazione di compuestos Maillard. de la reacción de Questi, Maillard includono, que il composto di incluyen Amadori, el compuesto de Amadori composti di y carbonilici, compuestos de melanoidine carbonilos, e composti melanoidinas di y glicazione compuestos de avanzata. glicación Mi fa avanzada. piacere se mi fa ripetere, se quando dico Eh, qualcosa più veloce qualcosa non si capisce, el profesor così está de acuerdo en que lo detenga cuando hay algo que no se sicuramente tutti quanti entiende. Así me aseguro que todo vaya come bien. schema generale della Como reazione di esquema Maillard, general de la reacción che de immagino Maillard, che già alcuni di voi seguramente siano algunos de a ustedes conoscenza, abbiamo están en bisogno conocimiento, di un gruppo necesitamos aminico de un e di un grupo gruppo amínico carbonilico che y un devono grupo reagire o carbonílico devono y distruggere l'unità. reaccionan entre Generalmente sí. abbiamo Generalmente entre los fosfolipidi, aminoacidi, tenemos proteine, aminoácidos, invece con i gruppi proteínas y como carbonilici grupos abbiamo aldehidi, carbonílicos, urine, aldehídos, zuccheri ketonas, riduttori, inibitori, azúcares fruttosio, reductores, oppure glucosa grassi o polisaccaridi o distintos anche lipidi polisacáridos y lípidos ossidati, o e questi oxidados, y estos con il con calore el calor vanno a van formare a formar quello che abbiamo lo chiamato, que prima hemos chiamato, llamado prima si chiama hemos, il prodotto di Anamadori. Il el prodotto di producto de Amadori Amadori. El possiamo producto de definire Amadori lo come podemos definir un hub centrale como un dal hub quale central del partono cual diverse parten reazioni distintas che reacciones possono portare que alla formazione di pueden composti portar a la volatili a livello formación alimentare, de compuestos quando volátiles cuociamo una carne, la cuando asamos la facciamo carne, friggere o comenzamos a cuociamo, freír diciamo, un o alimento, cocemos un si sviluppano dei alimento, se prodotti desarrollan peculiari di productos quell'alimento, ma peculiares de spesso ese alimento, pero anche, con frecuencia non también desiderati, che son no vedremo anche deseados y vamos a ver prossimamente questo posteriormente aspetto. este Possiamo aspecto. formare Podemos formar amidi, tra cui acrilamidi, amidas che sono y acrilamida è un también, prodotto che que es un sicuramente non si producto que vogliamo, seguramente potrebbe essere nosotros no anche deseamos dei o composti, suministramos con diciamo, compuestos di imbrunimento non enzimatico, de quindi sono marroni, oscurecimiento no che sono enzimático, marroni che productos sono marrones, que son las brutti e melanoides, magari può essere triste, diciamo, la pero nostra cómo vita puede ser senza triste nuestra se non vida avremmo sin Maillard. No degli tendríamos aromi fantastici, aromas colori fantásticos, fantastici, eccetera. colores fantásticos, La etcétera. reazione di Maillard è La reacción de stata Maillard scoperta dal fue descubierta scienziato francese Alexandre Maillard negli inizi por del el secolo scorso, profesor francés però Maillard en el poi è siglo stata pasado, pero abbandonata per luego circa fue 40 anni, abandonada fino a alrededor quando de 40 años hasta el momento en el cual si è se lavorato oggi, trabajó uno scienziato hoy americano ha iniziato a y lavorare e ha un cominciato a científico norteamericano empezó a spiegare trabajar y chiaramente i a meccanismi explicar della los reazione di mecanismos de Maillard la che reacción de portano Maillard alla que llevan formazione a la formación de composti colorati. estos Infatti è compuestos definito che la reazione di coloreados. Maillard Esta reacción de Maillard principalmente tre tiene stadi: principalmente stato tres iniziale, estadios, stato un estadio secondario, uno inicial, uno stadio secundario fino y alla uno produzione final, di hasta la composti producción de colorati. Infatti, compuestos come coloreados. vediamo, Como abbiamo vemos, sempre tenemos il composto di siempre el Amadori che poi compuesto de passiamo Amadori que después alle pasamos basi di Schiff, entre las bases de Schiff o le reazioni del las composto di reacciones Strecker per complejas poi portare de alla Strecker para fine después alle llegar al melanoidine final a come las composto finale. melanoidinas como In compuesto effetti, final. come abbiamo En detto prima, efecto, como dijimos antes, cuando alteriamo, quando alteramos, proteggiamo cuando tenemos generalmente un la cambio reazione delle térmico, proteine, tenemos abbiamo la dei reacción, cambiamenti tenemos fisici cambios físicos, nei nostri tenemos prodotti en nuestros alimentari, productos quindi alimentarios, por lo tanto, cambiamenti che hay vengono cambios que all'amido, se dan en el cambiamenti almidón, strutturali, cambios quindi le polimerizzazioni estructurales. eh, eh, delle fibre possono avvenire le fibre vengono las fibras depolimerizzate. son Quindi depolimerizadas. c'è Por lo un'alterazione sulle tanto, fibre, hay una alteración sobre las fibras, okay, un'ossidazione sui una lipidi oxidación sobre los e, lípidos ovviamente ci può y essere la obviamente puede degradazione di existir la alcuni dei degradación de algunos nostri composti componentes bioactivos
y diversi composti distintos incominciano compuestos a reagire tra di comienzan a loro reaccionar e entre generare sí nuovi y composti. generar Quindi nuevos abbiamo per esempio la compuestos. reazione Tenemos, por perossiso ejemplo, zucchero tra como vimos proteine la e reacción, zuccheri, hay una reacción nella entre la reazione proteínas di y azúcares Maillard que e produce la creiamo reacción de prodotti Maillard y se quindi che producen chiamiamo los que prodotti llamamos avanzati productos della glicazione, avanzados de la ma poi abbiamo glicación. anche Y tenemos la también reazione tra la lipidi reacción entre e lípidos y proteine che proteínas y por lo generano tanto quelli che que vengono generan lo chiamati que se llaman prodotti della productos de la lipoossidazione avanzata. lipooxidación avanzada. Questi Entonces tenemos il eh, problema è che questi el sembrano problema due es prodotti que estos differenti, parecen dos ma alla productos fine distintos producono lo entre stesso H y prodotto. AIDS, pero Poi producen el producono mismo delle producto, producen sostanze sustancias polimeriche marroni, poliméricas marrones, macromolecole, quindi sempre macromoléculas, delle entonces melanidine, siempre de quindi las da melanoidinas. Entonces, si partimos de gruppi che sono distintos grupos differenti, que son alla fine distintos, al abbiamo final tenemos, allo stadio finale abbiamo lo en el estadio final stesso tenemos prodotto. el mismo Quindi, producto. come abbiamo detto Entonces, prima, la como reazione di dijimos antes, la reacción de Maillard Maillard es fundamental genera porque composti genera compuestos aromatici, aromáticos, composti marroni, compuestos genera anche marrones, genera también delle proprietà antiossidanti, quindi propiedades composti che vengono antioxidantes, generati compuestos que durante son alcuni composti generados, durante l'azione algunos Maillard compuestos hanno de la elevati reacción de Maillard punti di tienen ossidazione. Però elevadas propiedades ovviamente, visto che c'è antioxidantes, una pero dado reazione que hay una a carico delle reacción a proteine cargo e de las poi ci sono proteínas, delle obviamente reduzioni tenemos una di reducción nutrienti, per de esempio, si nutrientes, por vede le proteine ejemplo. cominciano a Así reagire las proteínas empiezan a positivamente, quindi actuar si o vede aminoácidos empiezan a abbiamo una reaccionar, riduzione tenemos una della qualità reducción de la calidad aminoacidica del de nostri prodotti. aminoácidos de E nuestros come abbiamo detto productos. Y prima, como sono prodotti dijimos che antes, sono algunos productos tossici. pueden también ser Questo è tóxicos. uno schema Este es un semplificativo esquema della reazione di Maillard simplificativo con i vari de la stadi della reacción reazione de Maillard. Maillard Quindi con los abbiamo un distintos aumento estadios. generale Tenemos un della aumento temperatura general del de la tempo temperatura y nel del nostro tiempo processo en nuestro di riscaldamento proceso e de quindi calentamiento ovviamente y abbiamo obviamente in conseguenza tenemos en una consecuencia riduzione una dell'attività reducción de la dell'acqua. actividad Chiaramente del negli agua. stadi iniziali abbiamo Generalmente en el prodotti estadio come inicial il tenemos latte in productos como la lievitazione, per leche esempio, de larga ma vida. si sente Se che c'è una siente puzza di que hay un qualcosa olor che de una cocido, puzza che es un non è olor piacevole, que no quindi es viene chiamato agradable y flower, quindi un se, prodotto, es un una producto, puzza che hay un olor non è que piacevole. no es Poi agradable. abbiamo Después ad esempio le bevande tenemos chiare oppure la siempre las pasta, cervezas quindi un claras, la inquinamento pasta, leggermente più tenemos un avanzato, fino ad oscurecimiento un poco avere más avanzado il hasta whisky da tener forno, il productos cioccolato, le panificados, biscottature, quindi abbiamo i chocolate, prodotti alla la fine, i cerveza prodotti oscura. avanzati, fino Empezamos alla a fine per tener estadios avere il avanzados hasta caffè che tener praticamente el poi siamo café que quasi su un prácticamente marrone estamos estremamente sobre scuro. un Quindi marrón possiamo extremadamente vedere che oscuro. praticamente Podemos ver que le prácticamente en tonalità di todos las marrone che tonalidades de vengono marrón que se durante il van dando processo durante el termico degli proceso alimenti térmico è en los qualcosa di alimentos affascinante e es algo fantastico. fascinante y Ovviamente questa è fantástico. solamente una Obviamente, esta es piccolissima una percentuale dei composti pequeñísima porcentaje de los che vengono compuestos prodotti que durante se la reazione di producen durante la Maillard. reacción de Alcuni di Maillard. questi sono Algunos de estremamente estos tossici, come ad son esempio lo tóxicos, stirene, como por oppure ejemplo el la formazione di estireno o la formación l'acrilammide, ma ci de stanno anche acrilamida, pero composti también che hay otros sono compuestos volatili e che que son sono comunque volátiles, importanti. Per que son esempio, in questo caso importantes. ci Por possiamo ejemplo, en vedere este questi caso qua podemos prodottici, ver CML, che estos sarebbero i composti CML, que di sería metaulla-carbossili o la metillicin. CEL. Questi sono dei Entonces, estos prodotti son di glicazione productos avanzata. de glicación avanzada. C'è un dibattito Hay un molto acceso debate nella comunità scientifica muy dove praticamente encendido, donde si parla prácticamente en la su comunidad questi científica se composti habla que sono sobre estos spesso compuestos con correlati con frecuencia están malattie correlacionados non con trasmissibili, quindi enfermedades no come può essere il transmisibles, como puede diabete, ser la diabetes, oppure malattie pero o cardiovascolari. Questi enfermedades composti cardiovasculares. possono Estos benissimo essere compuestos prodotti anche in directamente vivo, pueden quindi per ser esempio il productos gelato che en possono vivo. mangiare Imaginen que la il diabetico persona che que tiene diciamo un diabetes tiene un elevato elevado nel sangue, nivel de questo azúcar en zucchero nel sangue sangre. riesce a Con esto, diciamo questo glucosio che esta sarebbe glucosa zucchero
que es un riducente, azúcar incomincia reductor, puede a comenzar reagire a con le reaccionar proteine con las presenti proteínas nel nostro organismo e presentes può en nuestros generare organismos prodotti o di generar la glicazione producción de avanzata. productos de glicación avanzada. Come abbiamo detto, Como vimos, como come dijimos antes, possibili como composti posibles tossici compuestos abbiamo tóxicos l'acrilamide, tenemos la il furano, acrilamida, il furano che furán, ricevono metafurano, una grande que attenzione donde hay una gran nei atención del baby furano, foods, para el baby nei food, composti da frutta en che los sono compuestos de sterilizzati per fruta que i son baby e i bambini, esterilizados para oppure los l'acrilamide che niños, vedremo o la nell'eccezione di acrilamida que esposizione, veremos nelle posteriormente, la vignette tossiche, exposición, proprio queste la... vengono prodotte eh, specialmente y quando estos son abbiamo productos il que barbecue, se eccetera, dan en el oppure abbiamo asado o el il heterocíclico, las aminas o monocloropropandiolo, per esempio, e questo monocloropropandiol, è un estos composto che lo trovate nei compuestos lieviti donde existen detti también abbastanza lípidos stringenti che viene prodotto que durante se producen il durante processo el di proceso rettificazione degli de oli rectificación de vegetali, come per aceites esempio l'olio di vegetales, palma, eccetera. el aceite de Quindi palma, etcétera. sviluppare Entonces, delle desarrollar strategie di estrategias mitigazione de ovviamente mitigación, sempre obviamente, costoso per siempre cercare di creare se dei hace prodotti para tener quanto productos più que sean sani lo más sano per il posibles consumatore. para el Quindi, consumidor. come avevo detto prima, Como dijimos antes, comincio a empiezo discutere a solo una discutir, breve introduzione después de una su breve quali sono i introducción sobre cuáles principali son los anticarbonili. principales Quindi vediamo per carbonilos. esempio il Vemos metilgliossale, il gliossale, il diacetile. Questi sono dei composti che sono estremamente... Sì, il metilgliossale, il el gliossale, metilglioxal, diacetile, el diacetilo, deoxiglucosone, sono deoxiglucosona, composti son compuestos che vengono prodotti que durante la son reazione di producidos Maillard, durante la reacción ma de questi sono Maillard, estremamente pero son importanti anche extremadamente perché importantes también porque accelerano aceleran automaticamente la reazione di automáticamente Maillard, la quindi reacción de sono Maillard. anche Entonces un también substrato son della reazione di Maillard, quindi substrato vengono para prodotti poi dalla la reazione reacción. Maillard, Son ma producidos poi por la reacción de reagiscono con Maillard, il pero luego proteino, reaccionan con las reagiscono con il proteínas DNA per formare y altri entienden el elementi DNA della reazione Maillard, para ovviamente producir otros andando a elementos de la reagire reacción de con le Maillard, proteine, con reaccionando con las il DNA, proteínas y con, ovviamente ad eh, apportare van delle a modifiche aportar alle modificaciones proteine, a las e quindi proteínas abbiamo y por lo delle tanto modifiche tenemos sostanziali che modificaciones non sustanciales. lavorano Las più proteínas come ya no trabajan potrebbero como lavorare. deberían Immaginiamo per trabajar. esempio che Imaginemos, por una ejemplo, que proteina che una proteína viene attaccata da que es questi atacada composti, por estos ovviamente può compuestos, anche cambiare la obviamente sua puede también solubilità in acqua, cambiar e questa è una eh, cosa di estrema importanza. La può cambiare solubilità in acqua, la proteína puede cambiar la un esempio. solubilidad en agua, por ejemplo. Ok, questo è un esempio, quindi Este es partiamo un sempre ejemplo. dal gruppo Comenzamos appunto siempre col de este glucosio, grupo abbiamo amínico como prodotto la il composto glucosa. di Amadori Tenemos e, nuestro e compuesto de alla fine del Amadori y nostro al composto di final de Amadori nuestro poi abbiamo la compuesto de formazione Amadori di tenemos questi la composti formación che de ho estos citato prima, come compuestos il que mencioné gliossale, antes, como el il glioxal. deossiricosone e eh, il metilgliossale. Come ho accennato Y prima, como dije questi antes, composti estos possono compuestos, como el reagire con altri metilglioxal, gruppi amminici pueden di reaccionar con otros grupos modificare amínicos y prodotti della generar nuevos reazione di productos de la Maillard, reacción de tra cui Maillard, entre composti los cuales aromatici compuestos oppure aromáticos o composti bien della glicazione compuestos de la avanzata, glicación o avanzada, addirittura o può generare directamente anche pueden acrilamide, generar perché sono también acrilamida reagiscono come porque se fossero reaccionan como si degli fueran zuccheri riducenti. azúcares reductores. Quindi Entonces, adesso possiamo ahora introdurre podemos cos'è introducir l'acrilamide qué es la dopo acrilamida, y después de haberla e vedremo poi introducido vamos a le ver modificazioni. algunas estrategias de L'acrilamide mitigación. La è un acrilamida composto es che è un stato compuesto que scoperto fue negli alimenti descubierto en los nel 2002, alimentos quindi en el già più di 2002, 20 tiene ya anni. más de Un 20 composto años, che es un compuesto que secondo según è probabilmente cancerogeno, probablemente es quindi cancerígeno, che provoca il cancro, que neurotossico, es e neurotóxico y
questa dicitura, questa classificazione Esta molto clasificación probabilmente muy cambierà, probablemente será non cambiada. da probabilmente cancerogenico, Sí, ma no será, cancerogenico. va a ser È cambiado por formato que a propenso a temperature cancerígeno. molto superiori a Eh, 120 gradi e necessita di avere, sì, necessita di una temperatura superiore Necesita ai una 120 gradi temperatura superior e a 120 necessita di grados, avere requiere aminoacidi tener liberi, aminoácidos in questo caso il libres. En principale este caso, el precursore è principal l'asparagina, precursor es la e zuccheri esparagina y riduttori azúcares reductores, come abbiamo detto como prima, ya dijimos e antes, generarsi all'interno degli para alimenti. Come generarse en possiamo el vedere, interior de los abbiamo le alimentos. patate Como podemos, fritte, tenemos las papas fritas. le crisps, eh, quindi in italiano noi abbiamo, tutte le En chiamiamo italiano patatine fritte, quindi las llamamos papitas le fritas. patatine che sono Tenemos praticamente le patate che las cuociamo al papitas forno, que son las oppure que, quelle là como, che las que sono cocemos en patatine horno, mista, o las que vienen en sono, sobre, contribuiscono que in maniera contribuyen de manera abbastanza alta bastante alta a la all'esposizione exposición dell'acrilamide de la negli acrilamida esseri umani. para I los seres cereali, il humanos. Los caffè, cereales, i el biscotti, café, las galletitas, crackers, las crackers e diversi snack. y Tutti distintos questi snacks. composti Todos ovviamente che estos noi compuestos li obviamente utilizziamo los tutti i giorni, utilizamos todos los quindi possiamo días vedere y come podemos la ver nostra cómo esposizione nuestra all'acrilamide exposición a la è quasi acrilamida es impossibile, casi diciamo, imposible, da digamos, eliminare, ok? eliminar. Quindi Por strategie lo di tanto, riduzione estrategias de dell'acrilamide negli reducción de la alimenti acrilamida en los sono alimentos fondamentali. es extremadamente Qualche anno fa, fundamental. diciamo Unos che años è atrás entrato in vigore già entró en nel vigencia 2018 en el a livello 2018 europeo en la dei Comunidad livelli che Europea sono chiamati niveles que se benchmark level, llaman quindi livelli benchmark levels, que massimi son niveles di acrilamide máximos su de alcuni acrilamida prodotti, en algunos per productos, le como por patate in ejemplo busta las devono papas en avere un sobre livello que tienen que non tener superiore, un diciamo, nivel ai no superior a los 750. Adesso 750. De tutte le hecho, aziende hoy todas agroalimentari las stanno cercando empresas di alimentarias portarsi están al di tratando de sotto di questo livello, llevarse infatti stiamo collaborando con diverse por aziende debajo de per este cercare di nivel y, ridurre y il trabajamos con varias livello di empresas para acrilamide reducir el nivel de e acrilamida en sus ovviamente questi productos. sono dei Obviamente, livelli estos son ancora che non niveles aún esistono, que no cioè existen. tu potresti Es ancora decir, vendere le patatine podrías pure a aún dei vender livelli las papas, no son che sono niveles que son legalizzati, che nel senso che se que un'azienda produce es decir, que si le una patatine a empresa 800, produce a hai un prodotto 800, che non lo puoi vendere, però è un tiene el prodotto che producto que no se lo puede ti vender, viene un pero ente per si farti un viene un controllo, devi ente para dimostrare hacerte un control, che tenés stai que facendo demostrar que delle estás azioni di haciendo mitigazione per la acciones de formazione di mitigación para la acrilamide. formación de E acrilamida. come possiamo vedere, Como ci sono podemos dei valori ver, adesso existen indicativi valores e indicativos valori di y benchmark con il valores de quale benchmark por ovviamente el noi ci cual dobbiamo, obviamente ci dobbiamo nosotros mantenere. tenemos que Come potete mantenernos. immaginare, Como pueden i prodotti imaginar, per los i bambini productos hanno para dei los valori che niños tienen sono valores que estremamente son bassi. extremadamente bajos. In questa En esta slide mostro diapositiva uno muestro dei vari uno de los pathway di varios formazione dell'acrilamide, come vediamo sempre pasos de la formación de la sono acrilamida. Tenemos Amadori nuestro e compuesto de ovviamente Amadori ci sono y qua i obviamente nostri existen aquí carbonili nuestros di cui carbonilos abbiamo de parlato los prima. cuales hemos Questi hablado carbonili antes. Estos ovviamente carbonilos vanno a obviamente que reagire in forma con reaccionando aún l'asparagina, con la vanno a esparagina generare van e a avere generar questa la prima fase acrilamida. per la Este cellulazione. es uno de los pasos de Quindi formación. i nostri composti Nuestros carbonilici sono compuestos sempre carbonílicos un son fulcro, siempre un diciamo, di fulcro attenzione de perché possono comunque atención generare porque pueden altri generar composti. otros Quindi compuestos. cerchiamo Entonces, di capire tratemos quali de sono anche entender cuáles son come también possiamo pian cómo piano podemos arginare lentamente la formazione contener la di formación acrilamide de acrilamida. e cose per capire Para come arginare entender la cómo formazione dobbiamo contener capire la anche formación, tenemos que también entender quali sono i fattori cuáles che son los factores influenzano que la formazione influyen la formación dell'acrilamide. de la Ovviamente acrilamida. Obviamente, ante todo, el tiempo y ovviamente temperatura. modificando la Obviamente, prima cosa modificando la primera cosa, temperatura el possiamo tiempo y temperatura, cercare di podemos modificare tratar la de formazione modificar la formación dell'acrilamide
dell'acrilamida. Ovviamente, Obviamente, selezionare delle materie prime seleccionar materias adeguate, primas que una tienen quantità, una una qualità cantidad, una differente di calidad reattanti distinta in de, segnatali. In de questo caso reactantes, abbiamo que en este una caso difficoltà tenemos una differenza una diferencia di formazione di de acrilamide. formación de acrilamida. Possiamo cambiare di Podemos composti cambiar de compuestos diciamo con più o con meno más o menos umidità, e ovviamente dobbiamo humedad y sostenere il controllo obviamente tenemos que tener dell'ossidazione bajo lipídica. In questo control la schema ci oxidación sono lipídica. En este appunto esquema están varie presentes raggruppamenti su varias come si agrupaciones può de cómo agire se sulla puede riduzione della actuar creatina sobre del la reducción de tessuto prima, per acrilamida, esempio, quindi como cambiando cambiando il primero processo, el aporte oppure tiempo, la relación cambiando tiempo-temperatura o diversi cambiando distintos processi, quindi procesos, utilizzare como por ejemplo utilizar riscaldamento ohmico, calentamiento vuoto, óhmico o al utilizzare alti vacío, pressioni o altas delle radiofrequenze, presiones o radiofrecuencias, o utilizzare o diversi enzimi utilizar distintas tossidosparaginasi, enzimas, ovviamente la un enzima che va a asparaginasa, que es una tagliare enzima que va a l'asparagina, cortar la non la fa reagire asparagina y più no con il la hace glucosio, reaccionar más con la glucosa, non la fa no diventare acrilamide, hace però tornarse questo enzima acrilamida, ovviamente costa pero un po'. obviamente Come cuesta dicevo prima, bastante. Y como decía antes, avere un fine tuning, tener quindi dei vari reattanti, distintos quindi, reactantes quindi per esempio eh, metalli di eh, transizione che eh, spesso aiutano de la, nella formazione dell'acrilamide, eh, aggiungere sì, alcuni metalli di algunos transizione che metales de sono transición precursori que della son reazione di precursores de la Maillard, per reacción de esempio, Maillard. quindi Generalmente hanno tienen, aiutano e spingono ayudan di più la impulsan formazione más la della reazione di formación de la Maillard, reacción de Maillard, composti della y reazione di Maillard. Quindi compuestos ovviamente de la reacción de Maillard. Entonces, cambiando il cambiando substrato, el, sub- ovviamente el si sustrato, riesce se a logra ridurre obviamente a leggermente la reducir formazione ligeramente della la reazione di Maillard, formación de la ad reacción esempio de può Maillard, essere il sodio, como podría ser el quando non sodio. lo De presento hecho, perché ovviamente no lo non presento c'è tempo, porque no hay ma tiempo, un lavoro pero nel quale un abbiamo trabajo fatto sobre que hemos incapsulando hecho, il em, cloruro di sodio mezclando el cloruro de come sodio secondario y después ingrediente in questi utilizando como siropi, abbiamo ingrediente en visto che los siamo riusciti a galletitas, vimos que ridurre la logramos formazione reducir di la alcuni formación composti de della algunos reazione di compuestos de Maillard. la reacción de Oppure Maillard. utilizzare O sistemi come utilizar fusione, ad sistemas esempio, oppure cambiando materie cambiando prime che hanno materias primas que tienen distintas differente cantidades qualità di o distinta aminoacidi e cantidad de aggiungendo aminoácidos altri o reattanti, quindi agregando otros, spingendo la reazione es decir, verso empujando differenti la reacción aminoacidi hacia distintos oppure l'uso di aminoácidos o el uso polifenoli che de ovviamente polifenoles, que sería lo principalmente que mi andrò principalmente voy a a en soffermarmi donde me voy a nelle prossime detener slide. en las próximas In questa diapositivas. slide En esta possiamo vedere diapositiva podemos come ver cómo di sistemi modello sobre los sistemas piccoli, modelos de come il galletitas, cambio como el della cambio de temperatura la temperatura e come il cambio del y tempo como el cambio possono del tiempo influire pueden drasticamente influir nella formazione drásticamente sobre la formación de los della reazione productos de la Maillard. reacción de Infatti abbiamo Maillard. Y l'acrilamide tenemos la e acrilamida l'idrossimetillo stessuale e questo el un altro HMF, que prodotto es della otro reazione di producto Maillard. de la reacción Quindi de vediamo la Maillard. riduzione Entonces vemos la reducción della temperatura de e la del tempo temperatura y riguardo alla del riduzione tiempo della y reazione tenemos una Maillard. reducción de la reacción de Maillard. Questa Obviamente, tecnologia di este mitigazione tipo de non è sempre mitigación no applicabile siempre es sicuramente. Comunque aplicable dobbiamo porque mantenere la tenemos que sterilità del mantener la prodotto esterilidad del e non producto possiamo o cuocere no ovviamente podemos la cocer temperatura sempre con lo stesso papitas a grado, una perché temperatura diverse altre inferior porque reazioni después vamos a sono tener anche piene di olio e quindi non sono un producto lleno de aceite y no son organoletticamente piacevoli. organolépticamente Quindi non agradables. sempre Entonces, no deve siempre essere es applicato aplicable este tipo di mitigazione, de oppure in questo mitigación. caso possiamo O bien, vedere en come este caso, vemos riducendo cómo il quantitativo reduciendo di la sale cantidad de sal abbiamo una tenemos riduzione una della reducción de formazione la di formación de composti compuestos marroni a 400 marrones, nanometri al quadraturo
20 e quindi nanómetros y diciamo entonces andando a finire appunto reduciendo, como decía sull'analisi antes, dei metalli e hablaba de quindi in los questo metales caso o este riducendo il caso pH, per reduciendo el esempio, quindi pH, abbiamo por ejemplo, detto che si abbassa il tenemos, pH, si se si baja el riduce pH, se generalmente la reduce formazione generalmente la di formación composti della de reazione di compuestos de Maillard. la Quindi reacción de in questo Maillard. caso anche andando Entonces, a en este modificare caso, le también componenti della modificando materia prima, ligeramente en riusciamo nuestras recetas, a modificare logramos la reazione di modificar la Maillard. reacción de Infatti, non Maillard. so se De hecho, avete no sé captato, si a quando ustedes si les parla di sucedió metanol cuando per se hace per un marina barbecue, para spesso un si utilizza il asado, se limone, utiliza el questo limón appunto y serve esto anche per justamente ridurre sirve l'effetto para della reducir reazione el di efecto de la Maillard. reacción de Maillard. Un altro Otra mitigazione che otra abbiamo mitigación vabbè, que la naturalmente hemos, utilizzo es el uso radiofrequenza. del Questo l'ho radiofrecuencia. fatto Un utilizzando trabajo donde solamente hicimos, radiofrequenza usamos in combinazione radiofrecuencia con en combinación con riscaldamento un convenzionale calentamiento a convencional convezione. en Abbiamo visto convección che y vimos con un que forno a con radiofrequenza un noi horno de ottenevamo una radiofrecuencia sensibile tenemos una riduzione sensible della reducción formazione de la di formación acrilamide nelle de patate. Lo vediamo qui acrilamida en las meglio. papas. Nelle Vemos patate evolutive, en las papas, en la insomma batata, in pienso Argentina vengono que en utilizzate Argentina tantissimo, se utiliza e anche mucho nelle patate y normali. también en las papas Abbiamo una normales. Y tenemos una significativa riduzione di queste una significativa formazioni di reducción de la acrilamide. formación de Poi, acrylamida. come ho prima Como evidenziato, evidencié ho antes, evidenziato in evidencié giallo nei en coloriti amarillo en los distintos i grupos polifenoli. los I polifenoles. ¿Por qué? polifenoli Porque los hanno polifenoles una tienen capacità una capacidad fondamentale di fundamental de essere reattivi ser reactivos contro i composti di contra los carbonili compuestos de di cui ho carbonílicos, parlato de los prima. cuales hablé Quindi antes. queste sono una Entonces, serie di estos classi son di una polifenoli serie de dove ci sono gli polifenoles asterischi. y Queste donde, molecole es che donde están hanno, los queste molecole asteriscos, en estas veramente i moléculas, composti di generalmente los carbonilici compuestos de si vanno a carbonílicos cascare sui composti se van a polifenoli che pegar. cosa Los fanno? compuestos fenólicos Hanno que la hacen capacità tienen la di capacidad intrappolare de questi atrapar composti di carbonilici e fanno sì che questi y composti di hacen carbonilici de non manera tal vanno que avanti nella reazione, quindi non vanno a reagire ulteriormente con altri composti, altri precursori della reazione di Maillard per generare nuovi prodotti della reazione di Maillard. Quindi, un attimo. Infatti questo è stato visto per esempio sulla effetti positivi sull'acrilamide, quindi sulle patate fritte, per esempio. Da qua? Ok. Come avevo prima como les accennato e dije evidenziato antes sulla y slide evidencié en la diapositiva de della mitigación reazione de Maillard, la reacción de avevo Maillard, parlato dei marqué y polifenoli. hablé de los Come si vede polifenoles. in questa Como slide, se questi ve en slide ci esta sono questi diapositiva, gruppi di existen polifenoli distintos grupos e de nei punti dove ci polifenoles y sono en gli los puntos asterischi, donde están los questi sono i asteriscos, punti estos son dove los puntos questi en los cuales polifenoli estos vanno polifenoles a van reagire con i a gruppi di reaccionar con los carbonili di cui ho grupos parlato prima. Quindi che cosa dicarbonílicos de creano? los cuales, Creano ¿y qué dei crean? prodotti e Crean quindi eh, eh, i polifenoli reagiscono con questi degli addotti, adduct in inglese, producen quindi delle sí, molecole, diciamo, moléculas, più adducts grandi, quindi il en polifenolo di inglés, carbonili, es diciamo, una decir, molecola moléculas más che si attacca, grandes quindi una quando si molécula che que c'è se pega y que c'è hace, una, sí, una nuova molecola si que crea. haya una Quindi nueva che cosa succede? molécula. Che ¿Y qué rimuovono sucede? il Que composto, il bicarbonile remueven el dall'ambiente di compuesto de reazione, dicarbonilo del ambiente de prevenendo la reacción, sua reazione previniendo su successiva reacción con altri posterior con precursori otros della reazione precursores de la di reacción de Maillard. Maillard. Ok? Che cosa succede? ¿Qué In pasa? questa slide En esta possiamo vedere diapositiva che podemos ver altri colleghi donde otros in questo colegas. momento sono alcuni esempi, per Estos son esempio algunos nelle ejemplos patatine en fritte, las papitas aggiungendo per fritas, esempio agregando, por del tè ejemplo, verde té oppure degli verde estratti di
o cannella extractos de oppure canela o de perché orégano, la cannella è strana, però porque, bueno, es un poco si raro vede che la canela con las papitas fritas, pero c'è se una ve que riduzione hay una rispettivamente del reducción 62, del respectivamente del 39%, 62, del del 39% 17%, y eccetera. Oppure 17%, sempre nelle o bien patatine, siempre en las gli papitas estratti di agregar rosmarino, extractos de ovviamente romero, c'è una riduzione vemos del que hay una reducción 38% de un e così via. 38% y Quindi así utilizzare, per sucesivamente. esempio, Entonces, utilizar, por ejemplo, questi polifenoli, estos diciamo, polifenoles, anche durante la frittura, aún durante questa è la una cosa che fritura, esto es potrebbe algo que aiutare podría nella ayudar mitigazione e en la attenuazione della mitigación, en la reazione formación de la dell'anidride reacción de carbonica. Maillard y en particular en este caso de la In questo acrilamida. caso, per En esempio, este caso, por si è ejemplo, visto su se altri, vio sobre ad otros esempio, compuestos, por quelli degli ejemplo, la reacción de artificiali, per Maillard en esempio, general, quando por viene ejemplo, utilizzato l'acido cuando se ferulico, utiliza el per ácido esempio, ferúlico, si vede una se ve una riduzione, per esempio, reducción dei composti della reazione di de los Maillard compuestos de la nel reacción de pane, per Maillard en el esempio, oppure pan, por in ejemplo, alcuni o sistemi tenemos modelo algunos sistemas di modelo ATP, cuando oppure usamos las in sistemi, per catequinas o sistemas esempio, fatti con hechos sistemi con modello a un base di sistema modelo emulsione, a quindi base con de degli acidi emulsión, con ácidos idrossicisinamici, o come abbiamo hidroxicinámicos o, detto como prima, hemos dicho antes, o ad esempio con gli altri esempi che con otros facciamo compuestos, dei digamos, polifenoli de los polifenoles dell'industria de la olearia. industria del aceite. Comunque, De todas da questo punto di maneras, de vista este punto possiamo de vista, incominciare a podemos parlare comenzar a hablar sulle sobre varie, las i vari los criteri di varios mitigazione che noi sistemas de abbiamo mitigación que definito, questi nosotros sistemi di bioetica che noi eh, abbiamo lavorato en los cuales hemos nel gruppo trabajado negli en mi anni. grupo a lo largo de Per los esempio, questo è años. il primo Prácticamente, che este es el voglio primero que presentarvi e quiero abbiamo presentar. utilizzato Hemos i utilizado discarti dell'industria desechos de olearia la industria del e ne aceite abbiamo creato un y prodotto creamos un che producto que praticamente prácticamente aggiungendolo al latte, agregándolo a la andando a leche fare un y latte haciendo una leche a UHT, per esempio, quindi UHT a lunga conservazione. de larga Come possiamo vida, como vedere, podemos ver, aggiungendo questi prodotti agregando estos dell'industria productos olearia de la e industria dell'industria olearia, estos olearia, noi subproductos de la abbiamo una industria del riduzione aceite, tenemos una nel, reducción nel del, metionale, per del esempio, metional e y del dell'acetiltiazolina. acetiltiazolina. Questi sono Estos son composti volatili compuestos non volátiles desiderati, no che sono quelli deseados, che que son danno, los que dan sono i responsabili che son danno los la puzza responsables effetto de un olor generalmente ya de al latte cocción a UHT. la leche Quindi o possiamo vedere che o aggiungendo HT. questi Entonces, composti agregando abbiamo una estos compuestos, riduzione di tenemos una questi reducción composti che non de sono estos desiderati. compuestos que no son Come deseados. possiate vedere in Como quest'altra es slide, posible ver en esta abbiamo otra anche diapositiva, una tenemos también riduzione una nella reducción en la formazione formación della presenza de la presencia di gliossal de e glioxal y metilgliossale e abbiamo metilglioxal anche y una tenemos también riduzione una nella reducción formazione de la del formación cimetillesina del acetoacetate. CML y de la Questo che cosa può furosina. ¿Esto significare? qué Che significa? avendo Que meno teniendo composti menos carbonilici nel compuestos nostro de carbonílicos sistema en nuestro modello, sistema ovviamente modelo, abbiamo obviamente anche una tenemos formazione también una inferiore di formación composti inferior della de glicazione avanzata. compuestos de la Questo glicación è un avanzada. esempio Este es su un come il ejemplo sobre nostro cómo nuestro trapping effect trapping dei effect de bicarbonili nuestros funzionano ad dicarbonilos opera di funcionan por obra effetto genérica polifenolo. Questo poi polifenol y naturalmente poi esto si va a se formare da y se va a quest'adducto formar con il este adduct gliossale con el e il gliossale glioxal y el praticamente non glioxal partecipa più no a participa reazioni más di en glicazione avanzata reacciones de come la glicación avanzada. vasoconstrizione di Es questi decir, que se va a reducir la cimetillesini formación e de quindi la cosa comporta? CML. Che ¿Y esto qué abbiamo comporta? Que un tenemos livello di obviamente lisina un nivel molto più eh, alto, quindi abbiamo una de... perdita di lisina, quindi eh, abbiamo una riduzione di lisina. Sì, sì, lisina, l'amminoacido. Esattamente. Non sí, abbiamo, cioè abbiamo, no, non abbiamo una tenemos, perdita di lisina, no perché tenemos una pérdida de proteggiamo lisina, pero la protegemos lisina la è un lisina, amminoacido que es un aminoácido essenziale e quindi esencial, abbiamo una y por lo tanto riduzione tenemos una reducción della perdita de della la capacità pérdida de la nutrizionale del nostro capacidad alimento. nutricional de nuestro alimento. Quindi
Dopodiché Después de esto vamos a dopo ver abbiamo fatto que le analisi también hemos del hecho análisis tirosolo, il tirosolo e sobre il barbascoside e possiamo hidrotirosol vedere y el che basta verbascoside, que solamente basta una piccola solamente una quantità pequeña dei cantidad nostri, diciamo, dei nostri de composti nuestros per avere compuestos para un tener effetto un significativo efecto della significativo riduzione de la dei reducción composti de indesiderati della compuestos reazione di indeseados de Maillard. la reacción de Maillard. Ok, questo vabbè, è un articolo pubblicato. E Este es un abbiamo artículo utilizzato publicado gli y hemos stessi utilizado composti los mismos in compuestos sistemi en modello di sistemas biscotti modelo de e anche in galletitas questo y caso también en este siamo riusciti a caso vedere che logramos c'è una ver que existe diminuzione una reducción significativa della significativa formazione de la di formación acrilamide. de In acrilamida. questo caso le Para, fruttose di por este riferimento, caso, incominciamo a si incrementare empezamos a questo incrementar la prodotto, cantidad de nuestro vediamo che producto, ci sta vemos un que aumento di hay un acrilamide aumento de acrilamida successivo. posterior. Questo è dovuto anche Esto se debe también su come è a stato fatto sobre cómo questo se nostro hizo este ingrediente. nuestro ingrediente. Come si può vedere, Como se puede ver, le immagini che vi también las metto imágenes sono son estremamente extremadamente chiare. claras sobre el Abbiamo oscurecimiento. fatto Hemos hecho un'analisi un análisis dove abbiamo donde stressato hemos per lungo estresado tempo durante l'olio di largo frittura tiempo el aceite abbiamo inserito gli de stessi fritura prodotti y hemos agregado apposta los all'olio mismos di frittura, productos en quindi el per aceite de cercare di fritura para tratar de ridurre reducir il livello di el ossidazione lipídica nivel dei de nostri oxidación friggere le lipídica y patatine freír di las questi oli e come papitas, possiamo vedere y como che podemos questi ver que composti estos compuestos aiutano anche ayudan también nella frittura, per en la esempio, nella fritura, formazione por di ejemplo, en la acrilamide. In formación de questo caso acrilamida. También en este possiamo caso utilizzare podemos questa utilizar strategia di esta mitigazione per estrategia ridurre de la mitigación quantità para e reducir anche la producción de abbastanza significativa acrilamida, que es bastante del significativa, como se puede ver risultato. de este Poi gráfico. un altro lavoro Otro che ho trabajo fatto, que hemos una hecho, eh, delle mie passioni porque una ultimamente, una de mis è stato pasiones ha sido riutilizzare sottoprodotti reutilizar los dell'industria subproductos de la alimentare, industria specialmente qua alimentaria, in sobre Scozia todo abbiamo aquí en Escocia sottoprodotti tenemos della los colza subproductos specialmente de utilizzati colza que se per utilizan l'alimentazione para degli la animali, per gli alimentación de ingressi degli animali. animales, para Quindi los andiamo a utilizzare, bovinos. vediamo Bueno, che veamos prodotti de si possono utilizar y qué essere. productos Quindi ho puede fatto haber. un'estrazione, Entonces, ho fatto un'estrazione hice una extracción di questi prodotti de estos della productos trasformazione dell'olio de di la colza transformación del e aceite come de possiamo colza y vedere como abbiamo podemos anche, ver, in questo caso abbiamo tenemos en este inibizione caso della la inhibición pentosidina, de la che è un altro pentosidina, que es eh, composto di otro glicazione compuesto avanzata de e glicación possiamo vedere che avanzada, y nell'ultimo podemos di questi ver que el prodotti, agregado de estos quindi quelli estratti productos, de estos dalla extractos colza, questi sottoprodotti della colza, extraídos de la riesce anche a colza, ridurre, a eliminare logran la glicazione inhibir la di questo glicación sistema modello già de la definito BCA. in simposio. Es un sistema Sempre con questi avanzado, sottoprodotti siempre con estos della colza subproductos de colza. ne abbiamo estratti Hemos extraído differenti. de manera Possiamo vedere distinta che y in questo podemos caso c'è ver una que en este falsa caso mitigazione eh, o una riduzione vemos una dell'acrilamide quando reducción io de la vado acrilamida ad cuando yo utilizzare voy a un estratto utilizar un alcalino. extracto L'estratto alcalino. El alcalino mi extracto comporta che alcalino io ho comporta un que yo differente tengo un livello diferente aminoacidico, nivel cioè quindi vado a aminoácidico. portare Es decir, voy a nell'assistenza llevar del modello di mi sistema biscotti, modelo vado a de portare galletita degli a altri aportar amminoacidi. otros Questi aminoácidos. è importante perché in Esto es questo caso importante porque io en non è che este caso no prevengo es que yo tanto la prevengo formazione mucho la formación dell'acrilamide, de la ma in questo acrilamida, caso pero en este vado ad caso yo eliminare voy a l'acrilamide eliminar la dopo la acrilamida después formazione. de de su Si fa formación. come En reazione este chimica caso, como reacción química, se come llama addizione di la Michael, adición de Michael Michael, addition, quindi Michael addition, praticamente quando si va ad prácticamente aggiungere cuando la siempre voy a cisteina, agregar la reagisce con cisteína, l'acrilamide actúa con la e crea acrilamida un y adduct crea che è più otro direttivo adduct, alla trovare entonces meno
producto, entonces yo me voy a quindi encontrar non menos acrilamida verso en mi reazioni medio de reacción. En este caso era una galletita o cualquier otro Quindi questo producto è un que altro sea. sistema Este es otro di mitigazione sistema de utilizzando mitigación i reattanti. utilizando los reactantes. Poi un altro lavoro che Otro abbiamo fatto trabajo que prima hemos hecho sobre è la quello di leche utilizzare y degli utilizar estratti, en diciamo, extractos, digamos, diciamo, di frutti di bosco, de quindi de come frutos del tipo i bosque, mirtilli, como pueden ser che los arándanos y in las Italia sono frambuesas. forse En Escocia definiti hay direi che è la muchos, patria delle es la frambuese, patria e de la spesso sono frambuesa, sí, de los da arándanos. calibri, eccetera, Y quindi ci sono diversi hay byprodoct che distintos. devono essere riutilizzati, quindi ne abbiamo Entonces, hay varios creato in questo subproductos y caso hemos creado en este un altro caso prodotto da otro aggiungere producto para nel agregar latte per en la fare del latte leche, appunto, hacer e una abbiamo leche visto che questo UHT, y sarebbe vimos que en este preferibile caso también hay una di quelli reducción della de los glicazione productos avanzata. de la de In questo glicación caso vediamo avanzada. En este c'è caso un vemos que mantenimento hay della un lisina mantenimiento che così de la vogliamo, lisina, que es lo que attraverso nosotros il mantenimento, queremos. quindi Este es nuestro objetivo, non que andiamo a perdere la nosotros lisina. no queremos perder la Abbiamo una riduzione lisina. del Tenemos una metilglioxal, reducción del che metilglioxal può que agire per esempio puede reaccionar, por ejemplo, con gli con, amminoacidi con los e la lisina può aminoácidos, portare y puede llevar, la lisina più puede alti llevar a la livelli di formación de glicazione otros avanzata. compuestos de In glicación questo caso avanzada. En este principalmente caso, il gliossale, che el non l'ho glioxal, mostrato in questa que no lo slide, mostré en che esta genera la diapositiva, carboximetillisina. genera la In questo caso vediamo che l'aggiunta degli carboximetillisina, y vemos que el antibiotici agregado de va nuestros a compuestos va a ridurre la formazione reducir la della formación carboximetillisina. de la Ora carboximetillisina. voglio introdurre un altro Ahora quiero argomento introducir otro che argumento que también generalmente sembra un po' a lato generalmente del food, però alla está fine al si costado del vanno food, a pero riunire le finalmente due se van a strade. Quindi reunir los dos caminos. spero che Pienso y possa espero que pueda interessare interesar, un po' tutti quanti voi. que les pueda interesar Quindi a abbiamo todos cominciato a ustedes. Años collaborare con atrás comencé a un'azienda colaborar con un di colega sigarette elettroniche, sobre los cigarrillos giustamente mi potreste dire che cosa electrónicos. c'entrano le sigarette ¿Y pero qué? elettroniche con No, questo entonces se video? preguntarán, ¿qué tiene È que ver el semplicemente cigarrillo che electrónico praticamente con tutti esto? quanti voi avete visto nelle Ustedes bubble han questo notado estremamente que popolari son extremadamente sigarette populares elettroniche. los cigarrillos E che cos'è electrónicos. la sigaretta ¿Y qué es el elettronica? È un cigarrillo sistema electrónico? Es un sistema efficace e eficaz fondamentale y per cercare di fundamental para tratar de que las smettere personas di dejen de fumare o fumar, attaccare. y a los Questi fumadores persone más che stanno utilizzando empecinados. Si bien hoy direttamente los jóvenes están directamente questi mezzi, utilizando non è estos questione di farli medios, smettere. que no es una Cerco cosa di extremadamente replicare un positiva. po' come Trata de funziona la sigaretta replicar cómo normale. In funciona el questa cigarrillo batteria normal. abbiamo Tenemos una un batería, piccolo tenemos un pulsante pulsante de del encendido. No telaio, todas los abbiamo cigarrillos lo diciamo tienen. Tenemos una specie di una lana che especie de lana, immersa in un liquido mm, che sarebbe il que está liquido, inmersa en quindi un attorno a líquido que alrededor una de resistenza una che resistencia si que riscalda se e calienta praticamente y genera questo prácticamente vapore genera este quando facciamo la vapor nostra cuando aspirazione nosotros hacemos nuestra della aspiración sigaretta. del cigarrillo. Come è composto il ¿Cómo nostro está lavoro? Sempre compuesto? Porque questo, nuestro trabajo sul liquido, se sul hizo liquido delle sobre sigarette el líquido del è composto da cigarrillo. un Está liquido compuesto por un carrier, líquido carrier, principalmente da compuesto glicerolo principalmente por glicerol e spesso y, acqua, ovviamente la frecuentemente nicotina perché la nicotina y chiaramente agua y è nicotina, fondamentale, porque es specialmente per le persone fundamental, che decidono especialmente para las personas que di fumare, deciden con dejar de vari fumar, composti con varios aromatici. compuestos Sono aromáticos. migliaia e Hay migliaia miles di varie de essenze distintas per esencias le sigarette para elettroniche. los Il cigarrillos problema e le questioni electrónicos. possono Las essere cuestiones pueden qual è ser, la pero composizione ¿cuál chimica es la composición di química questi de vapori? estos vapores? Sono ¿Son sicuri? A seguros? volte, per esempio, A la nicotina veces la presente può nicotina avere lo stesso puede tener livello, el diciamo, mismo nivel di quello nelle etichette, de quindi aquel que está sicuramente en la etiqueta. abbiamo tante Seguramente domande tenemos che muchas sono ancora preguntas que non todavía risposte, però noi no ci han siamo sido focalizzati respondidas, chiaramente pero nosotros nos sulla composizione detuvimos sobre chimica, la diciamo, del composición vapore química dopo del vapor, diciamo, quella che possiamo definire la después de la que strada, podemos praticamente. definir. Quindi abbiamo utilizzato quella
praticamente, quello che, come lo chiamiamo in italiano, En italiano la fumata della... però non possiamo definirla fumata, perché fumata no se puede viene hablar de principalmente palabra como fumata, porque es adibita una palabra que se per effetti atribuye combusttivi, a quindi los cigarrillos en diciamo combustión. Entonces, acá l'aspirazione se di una habla de sigaretta elettronica. de la aspiración, ¿no? Ecco, del cigarrillo adesso electrónico, definiremo se non como è de un po' più un scientifico. vapeo, que es una Comunque, palabra per no del studiare, todo noi per studiare científica, pero para questi composti, estudiar diciamo, nel estos condensato compuestos, este dell'elettronica condensado del cigarrillo abbiamo electrónico, hemos utilizzato, utilizado, rivoluzionato praticamente il sistema hemos revolucionado el sistema di raccolta de della sigaretta, recolección del del vapore della cigarrillo, sigaretta del vapor elettronica del cigarrillo e electrónico sulla y lana, sobre lana inerte, una lana inerte, e praticamente obviamente, y dopo diversi stadi di prácticamente después de centrifugazione siamo varios riusciti a ottenere centrifugaciones il hemos modello logrado di condensato sul obtener quale abbiamo un potuto fare delle condensado analisi. sobre el cual hemos podido hacer Abbiamo algunos utilizzato análisis. questo Hemos modello utilizado di este sigaretta modelo de elettronica cigarrillo per electrónico porque nos cambiare il permitía voltaggio. cambiar Infatti abbiamo utilizzato el 10, 20, voltaje. 30 e Usamos 10, 15, 50 30 y watt 50 watt e abbiamo fatto y le hemos analisi hecho di los carbonili análisis de los e le analisi di carbonilos y los idrazone. Nel análisis, caso delle analisi en el caso de carbonili de los abbiamo fatto carbonilos, hicimos un- dell'izzazione con il una DNHK una per hidrización andare a con el vedere DNHP para ver l'idrazone, quindi i composti l'hidrozona, es decir, idrazoni compuestos, derivati, e abbiamo hidrazonas analizzato derivados questo con y hemos HPLC analizado con el a 365 HPLC a nanometri 365 e abbiamo nanómetros y fatto hemos obviamente hicimos varie todas las registrazioni, distintas, abbiamo analizzato eh, tutti i vari carbonili analizamos todos los carbonilos que presenti. teníamos Come presentes possiamo y como vedere, podemos ver. in questo En caso, este andando ad caso, aumentare la aumentando potenza della la nostra potencia sigaretta de nuestro elettronica, cigarrillo abbiamo un electrónico, incremento della tenemos un formazione incremento de la dell'aldeide, che è formación un del composto aldehído, que es cancerogenico, un producto l'aldeide e in generale tutti i cancerígeno y en composti general de todos los chimici. compuestos Però carbonílicos. andando ad Pero analizzare yendo a bene analizar bien la, come avviene cómo l'ossidazione, se la da la formazione oxidación, la dell'aldeide, formación del aldehído y del a danno dell'ossidazione della propilene dando glicole, noi vediamo che abbiamo la propilene glicole. Sì, allora, la formazione di la formaldeide e formación acido de aldeico, due formaldehído, carbonili che sono aldehído y dos praticamente carbonilos que son cancerogeni, prácticamente vediamo che cancerígenos, principalmente vemos, abbiamo principalmente tenemos la propylene glicole che viene la ossidata propilenglicol nell'atomizzatore que se e ve viene en el ossidata atomizador, eso se oxida en rapidamente. en Poi el abbiamo un'altra atomizador y después ossidazione tenemos che otra viene oxidación ossidata a y se metilgliossale. oxida también la A questo punto, metilglioxal. questo è A este lo stesso punto, signore, este es diciamo, che el abbiamo mismo incontrato señor que prima, hemos il encontrado nostro, antes, il el nostro diocide de metilglioxal, es anni, decir, che nuestro questo dióxido de metilgliossale antes. Y este viene ossidato metilglioxal se a oxida formaldeide e aldehide. A questo a punto, formaldehído che y cosa a este possiamo fare? La punto, ¿qué domanda podemos spontanea, hacer? che cosa La possiamo pregunta fare espontánea es, ¿qué podemos utilizzando hacer? Es decir, le stesse utilizando las strategie che mismas abbiamo imparato estrategias que prima hemos per aprendido cercare di antes para bloccare tratar de questo bloquear metilgliossale este per evitare che metilglioxal, vada para a evitar que stadi di vaya ossidazione a successiva che ci estadios de portano a oxidación formaldeide e posterior que aldehide, lleva quindi a al l'idea è di formaldehído y utilizzare la stessa entonces la chimica, la idea es stessa utilizar la misma utilizzata química y prima, hemos quindi que utilizamos abbiamo antes, entonces utilizzato utilizamos degli antiossidanti antioxidantes di utilizzo de comune uso alimentare, común come l'acido alimentario, como el gallico, ácido gálico l'amigallato, che sarebbe un y, y, polifenolo un principale del tè polifenol verde, o principal l'idrossitirosolo, del té composti verde o el principali della hidroxitirosol que concentrazione se utiliza dell'aria, en e quindi abbiamo creato dei vari
l'idrossitirosolo Este è punto, uno dei este elemento composti 4 es principali uno de los delle compuestos acque di principales de las vegetazione aguas de dell'industria vegetación de la olearia industria del e aceite. anche Y nell'olio, también en el aceite, y idrossitirosolo también está presente en el di aceite solito de prodotti oliva. Sí se trasformazione trata de los dell'olio. subproductos de la transformación del Quindi aceite de oliva. abbiamo creato Entonces, hemos creado dei, degli e-liquid mm, modello hemos li abbiamo messi formado unos nella macchina del Liquid fotocopia. modelos y los pusimos en nuestro Come si cigarrillo può vedere electrónico da y como se questa puede ver de slide, esta noi siamo diapositiva, riusciti addirittura logramos ad avere un directamente tener 100% un di 100% riduzione, de riduzione della reducción, es formazione decir, di acetilaldehide abolición del fino a ottenere un acetildehído hasta obtener un 72% della 72% riduzione de della la formazione reducción de la formación de la, de la formación di formaldeide. de formaldehído. Questo Entonces, è un dato este es un dato estremamente extremadamente fantastico, perché questo praticamente fantástico ci può porque portare esto nos a, puede a llevar nuove a frontiere per creare nuevas fronteras para dei liquidi che crear sono líquidos que son possono essere più extremadamente o safe. que pueden Ovviamente ser il más nostro safe. obiettivo non Obviamente, è nuestro quello di objetivo no dire es el de decir, ok, voglio quiero sponsorizzare l'utilizzo sponsorizar delle el uso de sigarette los elettroniche, cigarrillos ma una electrónicos, volta che pero queste sigarette una vez que elettroniche estos vengono cigarrillos electrónicos utilizzate sean per, utilizados per smettere di fumare, para è meglio dejar de farlo con un fumar, prodotto es che sia mejor hacerlo più con un producto que sea un prodotto che sia meno dannoso, diciamo. menos Ok, in dañino. questo caso, in En questa este slide, caso, en esta vediamo che c'è diapositiva, sempre vemos que una siempre quantità di hay una polifenoli cantidad de residua polifenoles all'interno residual en el interior delle nostre sigarette de nuestros elettroniche cigarrillos dopo, electrónicos después diciamo, il condensato, la del formazione condensado y la della fumata formación nel sistema modello. de la E fumata en ovviamente nuestro sistema abbiamo modelo analizzato y varie después hemos tipologie di analizado strutture distintos che si tipos de possono estructuras que se formare, pueden quindi formar vari con los gruppi distintos grupos que abbiamo nosotros tenemos y ovviamente li abbiamo obviamente analizzati los hemos con metodi di analizado. spettrometria di massa, quindi abbiamo Consiste visto más per de esempio espectrometría de l'acido masa y gallico vemos que el riesce ácido a formare gálico addotto di logra hacer un aducto metilgliossale con el oppure metilglioxal un o addotto con bien un due aducto molecole con di dos moléculas metilgliossale de o due molecole metilglioxal o dos con dos eh, moléculas, per esempio una molecola di por ejemplo, una molécula metilgliossale. de Alcune di queste siamo y riusciti a algunos trovarle hemos nei nostri logrado composti, encontrar alcune en di nuestros queste compuestos non siamo riusciti a y otros trovarle, no hemos però logrado encontrar, pero sì, ok. Questi sono dei composti che noi abbiamo studiato, che ipotetici nella formazione, hipotéticos que hemos e poi estudiado de la abbiamo formación y analizzato después quelli che hemos siamo analizado riusciti a aquellos que trovare logramos encontrar all'interno, en el diciamo, interior, digamos, dei nostri prodotti. Quindi de in questo nuestros caso abbiamo productos. En visto este caso una molecola di vimos una gliossale, molécula de oppure abbiamo glioxal visto per o esempio vimos, por una ejemplo, con egidrocarbotina con due molecole di la metilgliossale, EGSG e con dos abbiamo voluto moléculas de capire metilglioxal come y que quisimos queste entender molecole cómo estas vanno a interagire e moléculas andare van a principalmente interactuar y avere la principalmente massa van che a noi siamo tener riusciti la a masa trovare, que e logramos questo ovviamente encontrar attraverso la y reazione esto se da a termostática delle través diverse de la reacción eliminazioni di de molecole distintas d'acqua. eliminaciones de moléculas Abbiamo de fatto agua. Hicimos queste sono appunto estas le son analisi che noi siamo los riusciti a análisis que ottenere logramos obtener di algunos questi de los vari composti, varios di de questi estos vari compuestos, addotti de varios de estos all'interno adducts en el interior all'interno dei de nostri, nuestros liquidi dopo, diciamo, líquidos la fumata all'interno delle después sigarette de la elettroniche. aspiración E del insomma, cigarrillo abbiamo fatto anche delle electrónico. analisi Y hicimos tossicologiche, también giustamente per algunos análisis cercare di capire toxicológicos se para tratar de questi entender si estos questi addotti productos, possono avere un effetto estos elementos tossicologico, adducts e pueden abbiamo visto tener come un questi efecto esempi di toxicológico. Y vimos este ejemplo cellule de células
polmonari, quindi praticamente pulmonares. cellule di Son células adenocarcinoma de oppure epitelio adenocarcinoma o di células epitelio de bronchiale. epitelio bronquial. Abbiamo Hemos visto che visto que praticamente in tutti e due questi prácticamente casi che en prova a ambos descrivere casos, aquí non puse solo c'è uno, no existe una differenza una diferencia significativa significativa nella vitalità cellulare de la praticamente quando vitalidad utilizziamo celular cuando utilizamos este tipo quindi de questo che productos. cosa ci Entonces, fa capire che esto ovviamente nos che hace abbiamo entender que utilizzato prácticamente hemos utilizado una, una mitigazione, diciamo, una una mitigazione della formaldehide e medicación di altri de la composti formaldehido y de cancerogeni otros e compuestos questo ci fa, carbonílicos, y esto nos ci hace rende, diciamo, felici che abbiamo nos, utilizzato nos praticamente hace una contentos medicazione che viene porque hemos utilizzata utilizado una da medicación anni que es utilizada desde hace anche años nella food design, ma anche en el food nel design, mondo pero también completamente en un mundo differente che completamente sembrava diferente que lontano da parecía noi, ma lejano, utilizzando y praticamente hoy la estamos stessa utilizando chimica. prácticamente la Ovviamente i misma nostri química. composti Obviamente, erano nuestros dei compuestos composti, eran dei liquidi compuestos senza de i líquidos vari sin los distintos flavoring, quindi en senza questi flavoring y sí, aromatici, quindi sin praticamente esos non, compuestos quindi vanno aromáticos, utilizzati entonces se soltanto poi per altre utilizan y analisi. todavía hay que hacer otros Quindi, análisis. Entonces, concludendo, come abbiamo concluyendo, visto, como hemos visto, dalle alcune se va strategie di medicazione che vi desde ho algunas mostrato estrategias de due esercizi medicación que ultimi, mostré hasta non si può ahora, mai no se utilizzare puede nunca un'unica utilizar misura una única finita bene per medida que va qualsiasi bien para soggetto, ma cualquier non tipo de solo, ma anche per producto, pero no qualsiasi solo, pero tipologia sí di que para industria, anche per la cualquier stessa tipo de industria, come industria y l'industria para la misma della industria. Nosotros estamos l'industria, diciamo, trabajando con dos di empresas patatine fritte in de busta. papitas fritas. Queste due aziende Y hanno estas due dos metodi di empresas tienen produzione dos métodos de leggermente producción differenti e ligeramente quindi distintas y por necessitano lo un tanto approccio requieren un leggermente enfoque differente ligeramente nella mitigazione distinto della formazione delle en la acrilamide. formación de la Quindi avere un acrilomálida. chiaro Entonces, tener comprensione del una processo clara di comprensión del produzione proceso de e producción spesso il y con fattore chiave frecuencia perché un basta factor fare clave porque basta hacer un piccola pequeño modifica del una processo per pequeña avere modificación del proceso para dei tener grandi grandes, risultati. E proprio grandes questo resultados. Y a è veces consigliabile anche es pensare, aconsejable diciamo, también come pensar, dicono i britannici, como digo, outside the box, quindi fuori como dalla dicen los cassetta, quindi británicos, salir de la caja, y a veces esto quindi puede ayudar. Por lo tanto, ringrazio les tutti agradezco quanti per a todos ustedes l'attenzione por su atención, e se ci sono y si domande existen preguntas, estoy disponible cercherò di darvi una y risposta. trataré de darles una respuesta. Sì, perfetto, ha capito benissimo. È Sí, possibile entendió muy fermare bien. i Es prodotti posible dell'RP detener fermati anche in vivo. se puede también 29 detener en acrilamide, vivo, no de la ma acrilamida, è pero possibile es formare. posible Infatti, ci formar. sono per De hecho, esempio existe, por tantissimi ejemplo, studi muchos che estudios que mostrano una muestran correlazione, una diciamo, correlación tra i entre composti los della glicazione compuestos de la avanzata glicación con avanzada i, con con i, con con diverse patologie non distintas trasmissibili, quindi per patologías no esempio transmisibles, por l'Alzheimer, ejemplo, como el il Alzheimer, a Parkinson, veces il también el diabete, Parkinson, la quindi, o diabetes addirittura o l'autismo, per esempio. directamente el autismo. Si è Por visto ejemplo, che se vio possono que anche essere pueden utilizzati también ser composti di utilizados estos glicazione compuestos de avanzata glicación appunto come avanzada biomarker como per la biomarkers detezione para di la alcune detección patologie, per de esempio algunas patologías. Hay colegas míos del que Regno Unito, del Reino con Unido, Marley eh, e Naila Rabbani, che hanno estos sviluppato dos colegas que han praticamente un pattern, un desarrollado y metodo también che si hicieron un può pattern sobre el utilizzare modelo que per se puede l'analisi di utilizar, el questi análisis de composti estos per compuestos andare a studiare e para a fare estudiar y una hacer detezione, quindi una predizione detección dell'autismo sui del bambini, per autismo esempio. Quindi sobre los niños, por rispondo ejemplo. positivamente per la Sí, domanda. respondo positivamente esta pregunta. Eh,
questa è una bella domanda. Esta es una buena Certamente quello si pregunta, può por evitare cierto, que se lo completamente, puede però evitar completamente, sfido a pero mangiare lo sempre le desafío cose a comer crude. siempre Io non ci hervido. riesco, Yo no onestamente. lo logro, honestamente. Ovviamente noi Obviamente mangiamo anche nosotros comemos también perché è bello mangiare. porque es lindo Se comer. dobbiamo Si mangiare tenemos solamente que per comer nutrirci, quindi solamente per para avere un nutrirnos, insieme es decir, para di tener un conjunto de proteine e proteínas y carboidrati, carbohidratos, non c'è scopo, diciamo, no hay, no mangiare hay rico objetivo. cibo. Comer es uno de los Ovviamente placeres de la vida, cercare di obviamente. limitare Tratar il de limitar la carboidrato cantidad de acrilamida è importante, es ovviamente. Quindi importante, quello che obviamente. si dice qua Entonces, nel lo que Regno se dice Unito aquí en el è Reino going Unido, for eh, gold and not for brown, che significa andare esto per significa il ir, dorato, ma non per por el il bianco dorado, nitro. pero Praticamente no se noi por vogliamo lo oscurecido, fermarci, diciamo, amarronado. sulla Es cottura di decir, un toast, fermiamoci quando il si toast tostamos è dorato, ma non quando è una completely tostada, brown, che questo detengámonos è en el fondamentale. dorado, no cuando Anche ya se está il problema è oscuro. che non El sempre tema è es que no possibile siempre es dorarsene, perché ce l'abbiamo posible ovunque la porque crilamide, quindi è un po' tenemos difficile, siempre la ma spesso acrilamida, la entonces con produzione della frecuencia la crilamide producción de la non viene acrilamida tanto no nei viene prodotti tanto en los industriali, productos specialmente industriales, quelli ad porque esempio che especialmente en stanno las lavorando, empresas ma están trabajando, nelle pero produzioni se dan las domestiche. Sempre producciones abbiamo la domésticas. nonna, Siempre tenemos che la abuela o le nostre madri, que o nuestras diciamo, madres, para quien aún la che tiene, cucinano que e cucinano cocinan spesso y con cocinan con questi prodotti che frecuencia con sono estos productos que abbastanza son bastante, abbrustoliti, che que sono están bastante contenti tostados y que e son muy ovviamente possono ricos, pero que creare obviamente pueden crear una grande esposizione che una potrebbe gran avere exposición dei problemi, diciamo, in y futuro. pueden crear problemas. Residui dell'industria Beh, dell'olio d'oliva con sento. sì, com'è il tegame o tegumento dei semi degli arachidi? Non ce l'ho presente in questo No istante, la ma tengo presente en este instante, sicuramente sono pero el molecole che tegumento sono molto de la associate a semilla de maní, diversi ese subproducto antiossidanti sí e tiene anche quello antioxidantes y potrebbe avere también eso podría tener una un- grande una applicazione. gran aplicación, Probabilmente un'estrazione probablemente una extracción di quel prodotto, o de ese addirittura, producto anche se è directamente, possibile non pero si es estrarlo, posible no andando a extraerlo, utilizzare pero ir a alcune utilizarlo, por formulazioni, ejemplo, questo en algunas potrebbe recetas, podría eventualmente ser creare un nuovo prodotto. crear un Questo è un nuevo problema, producto, però por dovrebbe ejemplo, essere attenti. Per pero esempio, tiene que non so tener come se crea un cuidado porque biscotto, si usted crea una ovviamente magari vuole galletita, aggiungere va a agregar questo prodotto del sopprodotto degli este arachidi, va a subproducto inserire un del grande maní iba a allergene inserir un all'interno gran alergeno della en el pianta interior de la e cadena creare alimentaria que una se va grande a fetta cortar una gran di feta de consumatori allergici consumidores que son ai arachidi. alérgicos Però al sicuramente maní, potrebbe pero essere utile, seguramente però non podría ho ser esperienza útil, sui pero biscotti no tengo experiencia sobre este punto de subproducto. Promuovono la minor eh, o maggior forma la formazione dell'acrilamide sì, per esempio, l'aggiunta di El ioni calcio agregado de si è vista calcio che se vio riduce la que formazione di reduce la acrilamide, formación de acrilamida, quando invece cuando l'aggiunta, en per esempio, di cambio el sodio non agregado ha de alcun sodio impatto no sulla tiene formazione di algún acrilamide, ma impacto sobre la aumenta la acrilamida, pero formazione di aumenta la formación de idrossimetilfurfurale, che è un hidroximetilfurfural, altro que es contaminante del otro processo. contaminante de Quindi, proceso. sempre l'aggiunta di Entonces, iodo el agregado de di cloruro de calcio calcio dentro all'interno, diciamo, eh, del, dell'acqua di lavaggio dell'agua de oppure durante lavado il blending si è visto durante el che blanching riduce la se vio que puede formazione reducir la formación de dopo acrilamida la frittura. después de la fritura.
sul cambiamento, modifica delle proteine nella formazione di RSP. Il cambiamento di solubilità interessa la AW del prodotto finale. Che fattori influiscono in una maggior formazione di prodotti della reazione di Maillard in frutta con alto contenuto di zuccheri semplici, come... Ok, un attimo, mi faccia leggere. Allora, praticamente, sì, un pochettino diciamo che poi cerco di capirlo un pochettino. Sì, allora, praticamente, se le Sì, ci sono anche alcuni studi di existen alcuni algunos colleghi che estudios de colegas que per migliorare prácticamente la para solubilità di alcune mejorar la proteine che sono solubilidad de algunas difficilmente proteínas que solubili, son le fanno difícilmente reagire con solubles degli y hacen zuccheri reaccionar e con aumentano azúcares, di entonces parecchio aumentan queste la proteine aplicación per de estas aumentare la proteínas para solubilità, aumentar la appunto solubilidad aumentare o para diversi fattori aumentar di processo, la distintos factores de moltiplicatura, proceso, como la por formazione di ejemplo la spuma, formación de eccetera. Quindi espuma, la etcétera. proteina Entonces, la può cambiare proteína puede cambiar tecnologicamente. puede cambiar Quindi spesso tecnológicamente. viene Con utilizzato la reazione di frecuencia se Maillard per utiliza la reacción de modificare Maillard para le proteine. modificar las Quindi quando proteínas. è voluta Cuando è es ben accetta, il querida problema y è quando bien, non è el voluta problema es cuando no es non è querida ben accetta. y no es bien È aceptada. possibile Es ovviamente anche posible, farlo obviamente, también hacerlo a a 65, temperaturas de 70 gradi, 65-70 ovviamente grados. subito. Ok, Obviamente come tarda fatto mucho prima, tiempo, como dije queste sono antes. reazioni che possono Estas son avvenire anche reacciones nel que nostro pueden suceder organismo e también en anche nuestro nel nostro paese, organismo. guarda, una Y temperatura corporea di en nuestro 37 gradi. organismo tenemos una Ovviamente ci può temperatura de essere 37 un po' più grados di donde tempo, puede tardar un poco más però de sì, tiempo, può pero succedere sí, anche a puede temperatura più suceder también a bassa. temperatura mucho La más reazione di baja. Maillard, mi aiuta a tradurre la Sì, reazione di la Maillard in reazione di Maillard, inglese? Puede sì, sì, detrarre limita più alla matrice alimentare. Questa è una buona domanda. Allora, io non ho esperienza Tengo da questo experiencia punto di vista. desde este punto de vista. Non sono un esperto No di soy materie un experto plastiche, de materias quindi non plásticas, so no, come entonces pensa no sé y che no le materie pienso que las plastiche materias abbiano plásticas tengan dei composti compuestos carbonilici o dei carbonílicos precursori o quindi, precursores de la reacción de come Maillard. mai Entonces, ¿cómo le es materie que las plastiche materias abbiano plásticas alcuni tienen precursori? algunos Ovviamente precursores? sono Obviamente, en precursori ese reagibili caso pueden reaccionar per formare la reazione di para Maillard, formar la reacción de ma Maillard, pero non lo so con precisione, non le no, saprei dare una no lo sé, no risposta. le sabría dar Non una conosco respuesta. le No materie conozco plastiche. las materias plásticas, lamentablemente. Ruolo gioca l'attività dell'acqua nella formazione di melanoidine in alimenti disidratati, considerando che non so cosa sia empigna. In pigna e non lo so neanche io. Devo domandarlo un attimo. Sì, no, quello questa è una domanda importante. Che in pigna si riduce progressivamente durante il processo di essiccazione tramite aria calda. Allora, questa è una domanda fantastica Esta es una pregunta perché veramente fantástica volevo porque spiegare realmente un querría grafico. explicar È un grafico un che dimostra gráfico que questo, che demuestra praticamente un esto, que grafo del prácticamente 74 del 74 sviluppato da Ted desarrollado Buzza por che Ted ancora Labuzza que attualmente aún utilizziamo. actualmente se utiliza. Praticamente Prácticamente l'attività la dell'acqua actividad e del anche agua l'umidità y la giocano un humedad ruolo juega un rol fondamentale nella reazione di fundamental Maillard. Se en la noi reacción abbiamo de Maillard. zero Si attività nosotros dell'acqua, tenemos cero actividad del abbiamo agua, una scarsa tenemos una formazione escasa di reazione di formación Maillard de perché le reacción de molecole Maillard porque las moléculas riescono logran a
non avere cioè A le no reazioni avvengono in tener, es acqua, decir, la reacción quindi non c'è las una reacciones grande se producen en mobilità delle agua, no hay molecole. una gran Ma che movilidad cosa de las succede? moléculas. Che Pero ¿qué durante la pasa? reazione di Que durante la Maillard reacción de ci Maillard sono eh, eh, reazioni di existen disidratazione. reacciones de Che cosa succede se deshidratación. se Entonces, ¿qué utilizziamo sucede? Si prodotti nosotros utilizamos productos semidisidratati con semideshidratados donde una hay decente formazione di una reazione di Maillard, decente non reacción abbiamo de Maillard, aumento nosotros tenemos un dell'attività aumento de la dell'acqua actividad del e quindi questo agua che cosa y può por lo tanto, comportare? Può ¿esto qué puede comportare anche comportar? Puede un comportar aumento también un della crescita aumento microbica, del perché ovviamente c'è crecimiento aumento microbiano dell'attività porque hay un dell'acqua. aumento de la Però se actividad del abbiamo agua, una pero si tenemos veramente bassa attività una realmente dell'acqua, baja actividad del l'attività, agua, diciamo, la la, reazione fo- Maillard la reacción in de quel caso Maillard en ese caso è ridotta. es Ok, abbiamo reducida. dei massimi, Tenemos diciamo, máximos di attività de dell'acqua più o actividad meno del agua más o simile menos a quello parecida a la dell'ossidazione, de la quindi deve essere intorno oxidación, a un que será 0,65, un alrededor de un 0,75 0,75 come como attività dell'acqua. como actividad E del poi abbiamo una agua y curva che después diciamo tenemos che una sale e che curva que poi sube y scende, que ovviamente luego baja. se c'è stata tantissima Si acqua, hay ovviamente muchísima sappiamo agua, che questo in quel obviamente caso en ese caso abbiamo tenemos forse anche tal una vez leggera riduzione. una ligera Comunque reducción. De sì, todas nelle maneras, sí, melanoidine en las sicuramente sono formati melanoidinas dei composti durante la disidratazione, se certamente, forman con los però compuestos durante anche la il deshidratación, diminuimento che pero avviene anche durante la el disidratazione oscurecimiento que anche se da dovuto durante la a deshidratación se composti debe también a di compuestos imbrunimento de enzimatico, non solo. oscurecimiento Quindi se enzimático. lei, per No esempio, solo dovesse depende si usted trattare tiene que della tratar frutta a pezzi, per esempio fruta pecore en fetas, affettate, in manzanas quel en caso vedrà fetas. En ese sicuramente anche caso dei verá problemi un oscurecimiento debido también enzimatico, non al solo oscurecimiento enzimático, no solo al no oscurecimiento no enzimático. però sicuramente in quel Pero caso, seguramente en ese caso sí, fino a quando hay l'attività dell'acqua hasta non cuando scende la a un livello actividad del agua appunto no baja a un determinado si incomincia a punto, stoppare se comienza a detener la formación de melanoidina. De la pizza napoletana che si cucina o si cuoce a 400 gradi pensando in tutto questo argomento. Ah, questa è una bella domanda, questa è una domanda che mi piace. Pregunta que Ovviamente me gusta. abbiamo parlato del Obviamente rapporto hemos hablado de la relación tempo-temperatura. tiempo-temperatura. Il problema è El che il problema tempo di es cottura di que una el pizza tiempo de cocción de napoletana una pizza si aggira napoletana está solo en oltre alrededor il paio di minuti. en un par de minutos. Quindi Si questa el pizzero è es la cosa fondamentale. bueno. Esta es la cosa Che cosa principal. succede? ¿Qué pasa? Fondamentale ¿Qué e cosa anche le fundamental condizioni pasa? Y operative del también las forno. Il condiciones forno deve operativas del essere horno. El pulito horno tiene que estar e limpio. la base deve essere La pulita, base perché tiene que la estar base limpia, come è porque si la pulita, base del horno no mi está trovo che la farina limpia, va me a encuentro cominciare harina que a va a bruciarsi empezar a o a quemarse creare delle y sostanze puede tossiche. crear sustancias La parte invece al di tóxicas. sopra La della parte pizza è por arriba, importante la fare parte de arriba de la pizza, en un caso que vos riscaldamento tengas un a calentamiento convezione e en riscaldamento. convección e Noi irradiación, considerando nosotros spesso parliamo considerando a molto di menudo prodotti che que tenemos sono que poner con productos un con grande una comporto gran di acqua, cantidad de la agua, temperatura la dove sta temperatura esattamente il de donde pomodoro, está el essendo a pressione tomate, siendo atmosferica, a presión sbagliano atmosférica, no sube nunca a una sotto 100 temperatura por gradi. arriba Il de 100 problema è grados. solamente El su quello problema es che sta di solamente sopra. sobre Ovviamente el nei borde. minuti, Después de dos dobbiamo avere il minutos, pizzero nos bravo tenemos proprio perché teniendo sta un cucinando. pizzero Quindi bueno que mentre no lo hace, vediamo no lo delle queme a pizze che ese sono borde. Entonces vemos estremamente pizzas que sono están muy estremamente quemadas, bruciate, sono extremadamente dei doppiati tostadas. Ahí fritte, perché las anche in quel tenemos que caso mandar de vuelta porque en ese stanno caso sfregiando, diciamo, la están, definizione della pizza napoletana. Quindi entonces dobbiamo essere, se dobbiamo están pasando. mangiare, non ci Entonces dobbiamo mangiare una pizza no qualunque. tenemos que comer una pizza quemada, tenemos que mandarla de vuelta.
Io personalmente no, Yo però personalmente dimmi no. che ci siano dei lavori di Pero alcuni me imagino colleghi que debe haber avanzati estudios de su questo. colegas sobre la salsa de Ovviamente sì, le soja, salse bisogna obviamente sobre las sperimentare con salsas trattamenti termici, son tratados con tratamientos ovviamente anche térmicos y l'ABA seguramente ahí e dei tenemos punti di productos glicazione de avanzata, glicación avanzada. quindi dei composti Entonces, di glicazione avanzata. Ovviamente se la obviamente, salsa di soia si è la salsa de abbastanza soja acida, es noi comunque bastante abbiamo ácida, un obviamente ridotto tenemos un reducido di quantitativo una reducida di prodotti cantidad de diversi di productos de Maillard, la però reacción de io non Maillard, pero appassiono, tanto che non l'ho mai analizzata la salsa di soia, yo però nunca sono la sicuramente un analicé, argomento pero molto seguramente es un argumento, un tema posso muy sicuramente poi interesante. rispondere Puedo seguramente después responder a Monica successivamente, poi a può Mónica chiedermi, lei può posteriormente, tranquillamente girare la más con mail más. il nostro Yo le sito puedo web dar mi mail y no tengo e problemas interagire con i en partecipanti interactuar con offline. los participantes fuera de esta clase de hoy. Frittura aria. Valutato? Sì, la frittura aria non La- ancora, ci sta un Todavía collega che sta no, cercando di no lavorare sul hemos brano, però hecho, ci sono alcuni lavori eh, hay che algunos hanno visto che la hay frittura aria trabajos può essere donde un la buon metodo fritura comunque con per aire cercare puede ser un buen della riduzione método para buscar obtener la dell'acrilamide. Tra reducción de l'altro la il sapone è acrilamida, un altro porque che no un es otra forno, cosa que un horno quindi che cuoce y que a cose temperatura più a bassa. temperatura Ovviamente más rispetto baja. Seguramente respecto alla frittura di a la immersione fritura de hai un problema inmersión hay inferiore un di problema ossidazione inferior de lipidica, oxidación quindi lipídica. probabilmente hai Probablemente una entonces tenés riduzione della una formazione reducción de la formación dei composti de compuestos della glicazione. Però de la io glicación, personalmente pero yo non l'ho studiato personalmente questo, no però lo, esto no lo è una cosa estudié, che mi pero interessa es molto, un quindi sicuramente argumento que me interesa mucho y que potete me gustaría informare mucho anche Monica. estudiarlo porque hoy es un nuevo tópico. Ok, forse è ora di fermarci, Tal dato vez che es hora abbiamo de passato un po' detenernos il porque nostro hemos tempo, pasado un poco ma de nuestro l'argomento tema, era pero super el tema interessante, era Grazie. súper spiegato in una interesante y maniera molto explicado de bella una manera e muy quindi buena anch'io sarei y por andato lo avanti tanto yo tante ore, también hubiera però abbiamo visto seguido, pero hemos cose visto che cosas per alcuni, per me para sembrano algunos, como nuove, no? para mí L'applicazione degli nuevas, la aplicación de antiossidanti, los ma antioxidantes pero applicati in un de modo nuovo per aplicados de una ridurre manera certe nueva reazioni para che ciertas derivano dalla reacciones que famosa Maillard. derivan de Quindi, la e famosa poi abbiamo reacción de visto una Maillard. Y serie di también hemos visto una applicazioni serie de altrettanto aplicaciones diverse, no? muy Fino ad arrivare distintas hasta ai liquidi llegar a los per le líquidos sigarette para elettroniche. los Quindi cigarrillos la ricerca electrónicos. è Entonces, veramente la si estende investigación se a extiende tanti a prodotti perché la distintos reazione di productos Maillard porque ci la hanno reacción de spiegato che Maillard è nos han molto explicado complicata, que es quindi un muy lavoro complicada da fare y ancora più entonces importante queda perché i mucho trabajo composti por hacer li porque los abbiamo visti compuestos, y citati, vimos ma ce ne sono algunos citados, pero migliaia. existen migliaia e quindi è miles y veramente miles, complesso. entonces Però es realmente la complejo, presentazione è pero stata la veramente presentación ha sido affascinante realmente e questo fascinante. ringrazio il Por esto le professore. agradezco al profesor Grazie Fiore. mille. Gracias, Grazie. muchas Grazie, gracias. arrivederci. Arrivederci. Arrivederci.